Al posto numero 5 delle top 5 ho collocato la canzone Fear is a Weakness. Questo è un brano molto particolare, bello e ben articolato soprattutto, ma anche capace di dare un apporto in più e di comunicare tanto all'ascoltatore. Infatti dà proprio l'idea, come parlavo prima della copertina, di questi toni cupi, dà proprio l'idea di questo, dà l'idea di un lento decadimento. Infatti la canzone si apre con una breve introduzione molto pulita e lineare, per poi andare pian piano in crescendo fino a diventare molto veloce e aggressiva. Questo anche grazie alla voce di Andreas, che in questo caso e in un altro che dopo citerò è da elogiare perché riesce a calarsi bene nella parte che recita. Ecco, a voi adesso la giudicherete. Al posto numero 4 delle top 5 ho invece collocato la canzone Enter Tragedy. Questo è un pezzo molto particolare dell'album, soprattutto perché è un pezzo che si evolve in maniera molto strana. Infatti l'introduzione del pezzo è abbastanza aggressiva, che parte subito con un riff ben deciso e una voce lacerante, ma oltre a questo riesce a evolversi fino a diventare melodica nel ritornello. E infatti questo è uno di quegli esempi che vi ho citato prima, di cui parlavo prima nel sound della registrazione, in cui effettivamente si sentono le chitarre che forniscono una melodia molto particolare al pezzo, impreziosendolo. Ovviamente non tutto ciò che luccica è oro, e infatti questo non esce sempre in tutti i pezzi dell'album, però in questo pezzo in particolare esce in maniera esponenziale, si sente tantissimo e dà un'idea di un nuovo suono degli Influence che a me non dispiace per nulla. Ascoltiamola insieme. In terza posizione invece ho messo la canzone The Puzzle. Questa canzone è ricarica gli Influence vecchio stile, dai tempi di Colony, molto aggressiva, pesante, ma con un ritornello armonizzato e melodico. È l'unico pezzo secondo me che veramente racchiude quell'aggressività primogenia che si poteva trovare nei lavori come Oracle oppure Colony. Veramente un pezzo molto aggressivo, ma anche ben strutturato e che suona veramente bene, suona in maniera, oserei dire, quasi maestosa nel ritornello, e infatti questa sua preziosità, velocità, aggressività contrapposta a un ritornello molto melodico. Questo è quello che gli Influence sanno fare e quello che secondo me è stato da sempre il loro timbro di fabbrica, quindi questa canzone è assolutamente ok. Comunque ve ne faccio sentire un estratto. Let us try to think.
Nella penultima posizione invece delle top 5 ho collocato la title track del CD, e qui potrete dirmi fin troppo facile collocare una title track tra i primi 5 posti, però effettivamente a me è stato il pezzo che mi ha colpito da subito di più, ed è appunto la canzone Sounds of a Playground Fading. Questo pezzo è un pezzo di rara bellezza perché comincia in maniera molto lenta, pulita, e poi pian piano questa chiarezza, questa purezza si dissolve in un qualcosa di macabro e ossessivo. Infatti dà proprio l'idea di quel parco giochi di cui parlavamo nella copertina, che pian piano si dissolve nel tempo e diventa un posto infernale. Beh, e questo è esattamente quello che Sounds of a Playground Fading vuole comunicare. Il pezzo è evocativo, ha un bel ritornello incattivito e però sempre molto melodico. Altra canzone sicuramente da annoverare tra le migliori degli In-Flames. Al posto numero 1 invece delle top 5 ho collocato la canzone Ropes. Questo pezzo è un pezzo molto particolare e molto strano per gli In-Flames. Infatti non mi ricordava tanto lo stile degli In-Flames come lo conosciamo, però è un pezzo appunto che si è evoluto, che segna un'evoluzione nello stile degli In-Flames notevole. Un po' perché finalmente, e dico finalmente perché a me come è stata equalizzata la voce di Andres non è piaciuto, quindi qui lui canta in maniera pulita per ben metà canzone e poi con un growl non molto marcato, e questo riesce a conferirgli un qualcosa di un calore, una bomba di emozioni proprio. Quindi dovete già dimenticare tutta l'aggressività che potevate ricordarvi dei primi dischi o cose così per ascoltare questo pezzo, perché è proprio un altro modo di cantare. Infatti mi è piaciuto anche questo, che Andres forse sentendosi così, capendo che non poteva andare avanti a fare un canto growl come quello primogenio, ha deciso di reinventare se stesso, e questa sicuramente è stata una cosa molto positiva. Oltre a ciò il suono è molto potente e anche però malinconico, e questo sicuramente gli conferisce un'evocatività che non è presente in nessun altro pezzo dell'album, forse nella title track o in Enter Tragedy, ma comunque qui è di più, è moltiplicato al 1000. Infatti è un pezzo fantastico. A voi l'ascolto. Can we take before we get to settle? Thought we were set for a perfect scene. Everyone is waiting for a failure, something that can please and justify the void within our lives. Everyone is waiting for something they cannot have. Why don't you drop your guard? I'm on my knees. You got the mindset of a killer, and it will not take you far. If I had the answer, would that make you stay? This is the time and place, it is your moment of fate. If this would be your last breath. Infine potreste pensare che
abbia deciso di mettere dei punti positivi e dei punti negativi per tenermi un po' a galla su un CD in cui comunque manca un grande componente del gruppo, come Jesper, che è stato presente quasi da subito. Quindi potreste pensare che io abbia fatto questa recensione volutamente evidenziando qualcosa di positivo e qualcosa di negativo per non accontentare troppo gli entusiasti di questo CD, ma neanche diciamo far troppo penare ai puristi, a quelli a cui piacciono gli Influence vecchi. A me, se devo dirvi la verità, gli Influence che piacciono di più sono quelli di Colony e poi successivamente di Clayman, quelli, e anche Camp Clarity, quei 3 CD soprattutto mi hanno fatto impazzire. Quindi non lo so, io questo Songs of Playground Fading mi è piaciuto, gli Influence hanno reinventato un nuovo stile, però manca qualcosa, cioè è un bell'album, però come colonna sonora di sottofondo non ci sono quelle canzoni, quei pezzi pregnanti, cioè ci sono questi episodi che sono pregnanti, però ascoltato nell'insieme funge bene da colonna sonora, ma non da disco sentito singolarmente. Cioè dopo un po', a parte quelle canzoni lì, il resto non è granché, e quindi questo sicuramente mi dispiace molto per la band, ma c'è anche da dire, lo sottolineo, che effettivamente a proposito, non ho messo Deliver Us nelle top 5 e non ne ho parlato tanto perché mi sono già dilungato nel precedente video, quello in cui lo confrontavo con Mirror's Truth. E a parte questo però c'è da dire che effettivamente gli Influence fanno un passo in avanti da un certo punto di vista, cioè sicuramente un passo in avanti contando che non c'è Jesper a comporre, ma un passo indietro rispetto a quando componeva anche Jesper, quello è sicuro, almeno dal mio punto di vista. Poi io spero che commentiate il video e mi diciate anche voi cosa ne pensiate, perché recensire un CD degli Influence secondo me è forse la cosa più difficile in assoluto, perché non hanno uno stile proprio, evolvendosi sempre. Quindi vi prego di commentare, e colgo l'occasione anche per fare un grande in bocca al lupo a tutti quelli che hanno la maturità come me. Ciao ciao ragazzi, alla prossima recensione, in bocca al lupo.